Ancora uno sforzo e si spezzeranno. Una misera contesa per avversari ancor più miseri. Qual è la tragedia più grande? Che è caduta in battaglia o che si è arresa? Qual tedio! Un monumento alla vittoria! Il vantaggio è nostro, se ne approfittiamo. Un impero costruito su centinaia di omicidi. Il sacrificio di pochi per il bene di molti. Scacciateli dal campo di battaglia! Non so se sei l'essere più saggio che abbia mai conosciuto o un mucchio di coperte ammuffite. Un pareggio! Che amarezza! Creature delle tenebre che danno potere a coloro che possiedono. Originale. Un'altra delusione. Temeri corvi. Parole di un folle che non sapeva nulla di demoni. Più osservo, più capisco quanto rimane nascosto. La sua forza è nostra. Meglio essere temuti che amati, vastaia. Mai fare un patto con un demone, se intendi rispettarlo. Il destino è solo per i mortali. I corvi banchettano dopo ogni battaglia. Ah, sì, Cassiopeia. Ammiro la tua dedizione alle metafore. Siamo in vantaggio. Il mondo cadrà nelle tenebre, ma Noxus persisterà. Vedi ogni mio difetto e non batticiglio. Non ti sembra poco saggio? Se vuoi elencare i miei crimini, attento a non rimanere senza fiato. C'è sempre una scelta. Anche nella verità. Una voce sussurra nelle tenebre, ma in pochi riescono a sentirla. Bene. Più astuti di una bestia. Sono ciechi alla fredda logica di questo mondo. Questo è il minore dei miei crimini. Lui è sempre lì. Vigile. Che cerchino la speranza nelle macerie. Vale il suo peso in vite. Nessuna figlia, solo soldati. Vedranno le loro vite scorrere, così come i loro segreti. Tutti devono inchinarsi a Noxus. Con la preparazione, la vittoria è inevitabile. Chi stiamo combattendo? Vedo solo le loro schiene. Non ho sangue vastaiano nelle vene. Hai sulle mie mani. In testa hai solo la gloria e tanto, tanto spazio vuoto. Sono necessari dei sacrifici. Non tollero interferenze. Tutto secondo i piani. Questa sarà la mia alibagione. La pietra non è forza. Creati dall'umanità. Un riflesso. Forse meriti una promozione. Sapresti guidare un battaglione? Non combattete per conquistare. Combattete per sopravvivere. Scoprirai che questo dedicato bocconcino è capace di difendersi. Non siete forse figli di Noxus? Il suo acerrimo nemico, uno zannivoro? Vergognoso. Parlatemi ancora dei miei crimini. Io vi parlerò del prezzo della vittoria. Questa non è nemmeno la mia forma finale. Dicono che l'ombra ti scruti dentro. Io sono l'ombra. L'eco di un'anima. Solo il dolore la riporta qui. Le opere sono più importanti degli eroi. Se proprio insisti a morire. Prevedibile, come sempre. Ho corvi più intelligenti di te. Cosa mi hanno portato i corvi? Ricordiamo loro qual è il loro posto. I loro sussurri mi solleticano la mente. Provo pietà per questo mostro. Ad un uomo con un braccio servono tutte le mani possibili. L'esito è stato deciso quando hanno portato un esercito. Ehi, un demone. Come descritto dalle spie. Un peccato che io le abbia giustiziate. Ogni momento che passano respirando accresce il loro vantaggio. Pensano di aver vinto. Dimostrate loro il contrario. Il sangue dei soldati è l'inchiostro che ridisegna i confini. Mi hai sostenuto quando venni esiliato e io ti sostenni quando eri ubriaco. Nonostante il tanfo. Adoro spiegare le cose agli idioti. Non potrei comandare se permettessi agli stolti di agire secondo i loro istinti. La pazienza è virtù, ma ha i suoi limiti. Profonde pozze di sofferenza dove i bambini giocano. Devo sapere chi ha una cotta per chi. Chiunque dica sto vincendo è lontano dalla vittoria. So cogliere anche i segreti sossorrati nell'ombra. Sei l'unico che conosco che crede in quello che dice anche dopo averlo detto. Abbiamo una daga alla gola, ma le loro mani tremano. Le sorti non sono ancora decise. Il diritto di governare è nelle mie mani. Si darebbero così tanto da fare per sopravvivere se sapessero cosa gli aspetta? Debole nel corpo, debole nella mente. Le loro difese crollano. Perché? È ancora vivo? Ancora un altro dei resti di Darkwil. Scrotone l'oscurità che gli altri temono. Ammirate la forza di Noxus. Una cripta senza reliquie, ma piena di cadaveri. Un posto in meno per nascondersi. Ha ucciso più con le parole che con le mani. Non che non ci abbia provato. L'equilibrio non è altro che la premessa del cambiamento. Loro sono un passo dal capire che io sono dieci passi avanti. Puoi sederti su un trono, ma questo non fa di te un sovrano. Vuol dire solo che è un fondoschiena. Non sto sorridendo. Minaccio solo di farlo. È comunque una minaccia. Quando finisci gli insulti, prova l'acciaio. Ogni strada porta a Noxus, ma ogni visione a Demacia. Una nazione conquistata è una nazione ideale. Con gli occhi di un corvo. Un contrattempo. Nulla di più. La loro terra versa magia come sangue da una ferita aperta. Credo questo faccia di noi nemici con benefici. Un re rimane nella nebbia. È un altro marcia. Le ha chiesto di fare ciò che non poteva. uccidermi. Non perdere non significa vincere. La vittoria attende. Cos'è un altro demone quando già ne possiedo molti? Nel silenzio della battaglia esso giace. In me esso permane. Parole. Null'altro che spezzi di un banchetto noioso. Chi nasce dalla magia non comprende di essere maledetto. Finché non è troppo tardi. Il pagamento per la sua sofferenza a Shurima. Una rosa nera. Ha respinto tanti pretendenti. Strano che non ne abbiano capito il motivo. Noxus difende ciò che conquista. Ah! La mente è la sola arma. e tu sei disarmato. Adesso mi chiamano Malvagio. Come mi chiameranno quando vincerò? I corvi hanno fame. Si muovono velocemente nonostante il peso del loro oro. Cos'è questa storia sui fratelli? Oh oh! Lo sa la tua cara pronipote che cosa ha fatto questa C? Sì? Non chiederei a nessuno di far ciò che non farei io stesso. Muoviamo entrambi pedini in una partita e guardo un po'. A quanto pare sto vincendo. Ha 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 ha! Le mie mani non dispensano pietà. Lo sapevo già. Spesso nelle mie visioni uccido. Se chiudo gli occhi, non avvicinatevi. Osi opporti a Noxus? Non metterà alla prova la mia pazienza. La verità sotto lo splendore. Solo la guerra genera profitto. Sottomettiti. Cercare vendetta per il mio povero braccio scomparso? Ragazzina, mi hai fatto un favore? Ammetto sia più facile che controllare un demone. Un bimbo che conosce solo odio lo confonde per amore. Un enigma avvolto in un mistero, nascosto dentro di noi. Se mi prenderete, Noxus finirà in mani ben peggiori. La diplomazia è un'arte sottile. La mano della morte. Do. Spine nel fianco. Ma il vostro fiore è ammirevole. La forza è l'unica maestra. Temeva ciò che non poteva comprendere. Se stessa. L'impero prima di tutto. So come mi chiamano. Sprecano le loro ultime parole. Un Noxiano sa chi è. E che cosa deve fare? Ti devo un favore. No, non è una minaccia. È anche quello un modo di arrendersi. Abbiamo civilizzato la bestia. Il primo patto. Quello che lei ha fatto a lui. Terminiamo l'assedio. Non può esistere alcuna unità senza uno scopo. E siamo tutti nati per lo stesso. Hai superato le mie aspettative. Non riconosci quella magia che tu stesso brandisci. Tipico di un demaciano. Che i codardi siano puniti dei loro superiori. Scappano da Noxus sulle strade che abbiamo costruito. Ne va. Ho già visto questo luogo. Una visione. Una battaglia. Potrei ucciderli tutti. Ma è molto più crudele mostrar loro che ho ragione. Non ho ancora finito con te. Più cercano di uccidermi, più mostrano che sono sulla giusta strada. Nelle battaglie si può leggere il futuro. Ammesso che uno sappia leggere. Cra, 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 cra. Ecco. Contenti? Non c'è equilibrio con una mano sulla bilancia. Teneva le loro mani mentre morivano. Sperando che la portassero con loro. Spesso la gente cerca un eroe quando in realtà ha bisogno di un antagonista. Sono circondato da un branco di diati. Disse che era la tomba della regina dei ghiacci. Le hanno creduto. Tutti hanno dei demoni nell'armadio. Ogni giorno che comando, Noxus muta sempre più in un'estensione della mia volontà. Ti conviene morire prima che i miei corvi ti trovino. Dovrei essere grato che abbiano la decenza di temermi. Chi di voi è Beatrice? Forse la tua fedeltà è mal riposta, vecchio amico. Ma la apprezzo. Ah! Per vincere mi bastano solo gli occhi. Siamo in guerra. Non dimenticatelo. Litigano mentre il vento ulula e i sigilli svaniscono. Solo questo e niente più. L'armatura migliore è vener dimenticati. E tu, mia cara, sei tutt'altro che memorabile. Ella gli era più vicino di quanto lui non capisse. Ah! Uno schema che si espande. Ha scoperto come essere vivo. E pensare che mi chiamavano Storpio. Pensano giochi secondo le regole, ma non sanno che le regole le scrivo io. I suoi segreti sono morti col suo scultore. Anche lui ha sentito le voci sulla ragazza che è tornata. Era solo questione di tempo, Darius. Fai ciò che devi. Ogni decisione ha una conseguenza. Io lo so bene. Mi aspetto un agguato. È così che Leblanc mi mostra il suo affetto. La fine della guerra è la morte. Non un'altra parola. Raccolgo informazioni. Il tuo messaggio è il tuo potere. Non hai imparato nulla. Il fango sui nostri stivali nasconderà le macchie di sangue. Una sbirciatina, pochi secondi nel futuro. Credono di aver vinto? Patetici. La morte è essa stessa profetica. Non basta per dare forza a Noxus. Un rischio calcolato non è un rischio. La vita è noiosa senza sorprese. Certamente tu la rendi interessante. Il dolore delle vecchie ferite è il ricordo più forte. Di lui solo il sangue è utile. Le ombre del nostro impero sono gettate dalle ali dei corvi. Ho già attraversato le vie della morte, nel bastione immortale. Un nemico in meno fra i nostri ranghi. La tua anima è reggia mia. Rinuncia alla tua vita. Volti che svaniscono nelle fiamme. È stata colpa sua. Non sono le visioni che mi tormentano, ma quello che non vedo. Non eri più utile. Arrogante da parte vostra considerarci rivali. Nacqui aristocratico. Divenni soldato. Il loro tempo è giunto, come previsto dal corvo. Non smetto mai di pianificare. Non c'è nulla degno di nota su De Macia, ma già questo è interessante. Sono rinato? La verità non è mai così semplice. Un altro pezzo abbandona la scacchiera. Combattono le nebbie sopra i mari, ma non guardano sott'acqua. Sanno chi ha ucciso tuo padre? O danno ancora la colpa a me? Non hai disciplina. Temiamo essere capiti più di ciò che non capiamo. Un ruggito selvaggio. Ora silente. Così tanti ossessionati dall'eroe. Parlami del martello. Cerca di morire con dignità. Nella morte si è alzato l'ultimo velo. Anche i più feroci trovano la morte.